fischietto survival in polimero verde con bussola piccola bussola incorporata funzionante perfettamente e un termometro dal lato opposto il termometro che indica la temperatura con l'apposita lancetta il fischietto ha un cordino di nylon nero serve per non perderlo per agganciarlo a qualche giacca giubbetto o equipaggiamento oppure per metterlo al collo fischietto di tipo tradizionale a trillo emette un fortissimo trillo